Una finestra sul mondo, il mensile Tempi. E la linea torna subito a Giulio Cainarca. Eccoci qua, grazie a Federico Borsari e grazie e un saluto anche a Emanuele Boffi, direttore di tempi.it. Grazie Emanuele, buongiorno. Buongiorno Giulia. Allora, prima di entrare nei vari argomenti, che tra l'altro sono anche in home page sul sito di tempi.it, poi magari ci parli del mensile Tempi di luglio, no? Perché c'è un profilo molto, molto noto in copertina, un profilo in ombra ma molto noto a tutti, ne abbiamo parlato anche stamattina. Ecco, guarda, casualmente al punto in cui eravamo arrivati in rassegna stampa poco fa, qualche minuto fa, siamo incrociati in una notizia di cui oggi parla il quotidiano Il Giorno in particolare, che riguarda la splendida, la ricca, la molto glamour città di Milano, nella quale solo il 29% delle domande di assegni per disabili gravi può essere finanziata. Tutte le altre sono ammissibili, cioè avrebbero diritto, ma non sono finanziabili. Io ho trovato questa notizia atroce, perché siamo in una città della quale si parla soltanto per le meraviglie degli speculatori edilizi e immobiliari. Ma poi ci sono casi come questi, assisto mio figlio ogni giorno, copro i buchi dello Stato, noi caregiver siamo senza tutele, dice una signora, gli è stato negato il contributo per 400 euro. Faccio tutto con le mie forze, con le mie tasche, con i miei risparmi, di questa parola caregiver sono piene le carte, ma i requisiti del comune ci penalizzano. E un'altra signora, non è difficile trovare testimonianze perché sono tante le persone che si sono sentite dire tu hai diritto ma non ci sono i soldi, vado a mio papà invalido, mi lasciano senza aiuti, sono pronta a fare ricorso. Io lo trovo di un'inciviltà disgustosa questa cosa qua, della quale sia lode al quotidiano al quotidiano nazionale che ne parla nel dorso milanese, però non è una notizia da confinare nelle brevi di cronaca locale, secondo me è fin troppo facile dirlo. Per me è una colossale notizia questa, ogni giorno dovremmo martellare su queste cose, perché poi è la vita reale delle persone. Scusami, mi sono fatto prendere un po' la mano, Emanuele, ma mi ha fatto troppo incazzare questa cosa qua. No, ma ti capisco e sono anche d'accordo. È vero che la città di Milano è una città attrattiva e noi ne parliamo spesso, ruotando tutti i nostri discorsi soltanto sugli aspetti appunto di questa città che comunque negli ultimi anni è cresciuta in modo straordinario. Però, come dici giustamente tu e come fa notare il Giorno raccontando questa storia, poi dopo dobbiamo ricordarci anche che questa corsa in avanti lascia sempre indietro qualcuno, e questo aspetto appunto che facevi notare di queste persone che fanno già tanto, fanno molto e non gli viene neanche riconosciuto questo dallo Stato, fa molto pensare. Ma secondo me è proprio un problema anche proprio di impostazione, non solo di Milano ma proprio italiano, cioè che si pensa sempre che bisogna far fare tutto allo Stato o al comune o all'istituzione, quando invece andrebbero valorizzate le esperienze che arrivano dal basso. Esistono delle associazioni che fanno molto, il cosiddetto terzo settore, che è composto da migliaia e differenti esperienze, fa tanto partendo dal basso, e questo in Italia, anziché essere valorizzato, perché poi è una peculiarità anche molto italiana, questo valore, questo patrimonio non viene riconosciuto. Se fosse riconosciuto quello, secondo me anche economicamente sarebbe tutto più semplice, ecco. E invece troppo spesso si pensa che dobbiamo arrivare noi con la mano statale a fare tutto. Questo non succede, si formano delle situazioni molto spiacevoli, e anche chi, come in questo caso la signora intervistata, si dà da fare, ci mette il proprio tempo, ci mette dei propri soldi, eccetera, eccetera, questo non viene neanche valorizzato e riconosciuto. Quindi la tua incazzatura è più che comprensibile. Poi la politica è fatta per prendere delle decisioni, magari non come dici giustamente tu per gestire tutto, no? Evitiamo però le decisioni vanno prese e non è possibile dire che questa cosa non l'affronto perché non ho i soldi, è ridicolo, è disgustoso. È una scusa. Poi tra l'altro abbiamo appena celebrato, no, la Milano che fa cose, i cantieri, la quarta, la linea del metro che arriva fino a Linate, cancellando poi anche lì, quello, cioè, a proposito di decisioni, qui non costa niente, ma cancellando
un autobus che serve decine, centinaia di migliaia di persone, no? E che portava a Linate, al 73, che non ci sarà più, in una delle zone più popolate di Milano. Per cui mi spieghi la logica per cui fai una fermata del metro in più, ma cancelli un servizio che era destinato a centinaia di migliaia di persone che non gliene fregava niente dell'aeroporto. Ma cose incomprensibili. Comunque, non è di questo di cui vogliamo parlare oggi, perché sennò perderemo tutta la parte della nostra rubrica, Emanuele, ma vogliamo parlare anche della homepage di Tempi, tempi.it, dove ci sono diversi spunti, ma anche del nuovo numero di luglio di Tempi, che è dedicato in copertina alla scomparsa di Silvio Berlusconi. Dopo di lui è il titolo di copertina. Cosa sarà il centrodestra senza Berlusconi? Una eredità da salvare, una identità da difendere. La domanda è ottima. Cosa sarà il centrodestra dopo Berlusconi, secondo te, Emanuele? La risposta però non è scontata, innanzitutto perché ovviamente se non vogliamo fare discorsi diciamo così ideologici o pensare di avere la palla di cristallo, la risposta è che al momento non lo sappiamo, cioè dovrà passare del tempo, anche perché come vediamo dai sondaggi adesso che danno Forza Italia un partito in crescita, tutti sappiamo che è un effetto emotivo e che quindi prima o poi questo consenso andrà a scemare. Quindi cosa sarà il centrodestra? La verità è che non lo sappiamo. Sappiamo però che quello che ha fatto Berlusconi in questi anni in Italia ha avuto delle ricadute che dureranno, innanzitutto di aver, così diciamo come dicono tutti, inventato il centrodestra. Adesso questo centrodestra si rimodulerà, bisognerà capire la parte diciamo più moderata, così si dice, della coalizione che fine farà, si troverà un leader attorno a cui coalizzarsi, attorno a cui aggregarsi oppure no, perché ovviamente Berlusconi nel bene e nel male questa capacità di sintesi era capace di farla, quindi bisognerà vedere se nel futuro ci sarà. Soprattutto bisogna capire però se questo centrodestra riuscirà a imporsi anche su un centrosinistra che in questo momento è assolutamente disgregato. Quindi la risposta a questa seconda domanda è per ora sì, vedremo nel futuro. L'eredità, diciamo così, il patrimonio che lascia Berlusconi è, oltre ad aver creato il centrodestra, è anche l'idea che comunque lui è riuscito a dare voce a un popolo che in realtà, ad esempio, sui media non è molto rappresentato. Sì, esistono giornali di centrodestra che svolgono questa funzione, ma esistono, secondo me, una larga fetta della popolazione che magari non ha lo stesso spirito di battagliero, cerca semplicemente di vivere o sopravvivere dalle grinfie di uno Stato molto invadente e che quindi guarda al centrodestra perché intuisce che il centrodestra rispetto al centrosinistra non ha questa presunzione di dirgli come devono vivere. Allora si tratta di capire come rappresentare questa fetta di persone che comunque in Berlusconi aveva un punto di riferimento. Ce la faranno Meloni e Salvini? Secondo me da un certo punto di vista sì, però devono anche, come dire, stare attenti perché per ora non hanno concorrenza, ma nel futuro chissà. Beh, interessante il tema. Tra l'altro, tra le cose interessanti del nuovo numero di Tempi di luglio c'è anche un servizio sul caro affitti. Sono scomparsi quelli con le tende a Milano, che piantano le tende Sì. davanti alle università. E un reportage dalla Romagna post alluvione, no? Sì. Allora, sulla prima questione appunto è vero che l'argomento è uscito dalle pagine dei giornali perché non c'è più la protesta, ma noi abbiamo deciso di affrontarlo perché è un argomento importante, fondamentale appunto, che riguarda soprattutto la città di Milano ed è un argomento che ha 1000 sfaccettature, quindi la risposta da dare a questo caro affitti non è così facile perché molte sono le questioni che sono in ballo. E la stessa cosa abbiamo voluto fare sull'Emilia Romagna, nel senso che appunto calata l'attenzione sulla regione perché appunto è terminata diciamo la fase acuta dell'emergenza, però i problemi sono tutti rimasti sul tavolo, anzi sarebbe dire sulla terra, nel senso che i detriti di fango ci sono ancora.
E quindi abbiamo scelto questi due argomenti un po' anche per andare a raccontare delle cose che sono uscite dalle pagine dei giornali ma che continuano a essere dei problemi, e come sempre i problemi, una volta venuto a mancare, diciamo così, l'aspetto ideologico, poi si capisce che sono sempre grigi, non bianco-neri, no? Cioè che le soluzioni sono sempre molto complicate da mettere in campo. Al tempo stesso però, come si vede soprattutto nella questione dell'Emilia Romagna, c'è da valorizzare quello che già le persone stanno facendo. A un certo punto uno dei nostri interlocutori dice una frase secondo me intelligente, cioè se aspettiamo lo Stato qui non cambia niente, e quindi si sono già rimboccati le maniche, si sono dati da fare, si sono messi a ricostruire. Ovvio che poi se non verrà riconosciuto, se non ci sarà un aiuto dello Stato neanche a posteriori, il problema sarà grosso, perché la gente si è indebitata per mettere a posto le cose, no? Certo, certo. Tra le varie altre questioni, Emanuele, chi scorre la homepage di tempi.it trova anche un tuo articolo d'apertura dedicato al tema dell'Europa e a Elly Schlein, che è andata a rendere omaggio ad Altiero Spinelli e a Ventotene, al manifesto di Ventotene, diciamo così. Il tema non è nuovo, ne abbiamo parlato anche in relazione all'intervento del sottosegretario Mantovano a Caorle. C'è un altro articolo dedicato al tema europeo, quello di Lodovico Festa, la sua preghiera del mattino, quelli che non si arrendono al tramonto dell'Europa a trazione franco-tedesca. Il tuo pezzo e gli altri si possono leggere in dettaglio poi abbonandosi a Tempi, che è molto facile farlo, basta andare sul sito di tempi.it. Volevo dirti una cosa che si ricollega, diciamo, a questi due articoli che ho citato, il tuo e quello di Lodovico Festa, perché stamani abbiamo citato ampiamente un bell'articolo di Roberto Giardina da Berlino su una questione di cui si parla molto poco. In Germania sta diventando il primo partito mano a mano, è già il secondo adesso, ha il 21% secondo l'ultimo sondaggio, AfD, Alternative für Deutschland, il che probabilmente genererà non pochi effetti a catena su tutta la discussione in vista delle prossime elezioni europee dell'anno prossimo. Partiamo dal tuo articolo però, perché l'Europa non è nata a Ventotene, è il titolo del tuo pezzo di oggi. Che cosa ha omaggiato Elly Schlein andando a omaggiare gli estensori del manifesto di Ventotene, giusto appunto? Tu intervisti anche il filosofo Corrado Ocone, che anche noi abbiamo sentito spesso qui in radio. E bisogna dire una cosa che va contro l'opinione comune, no? Il federalismo europeo del manifesto di Ventotene non era un federalismo democratico, era una cosa assolutamente autoritaria, come sottolinea anche Ocone, che dice questi miravano alla creazione di qualcosa di inquietante, uno Stato unico mondiale con tratti chiaramente oppressivi, no? Ma sì, certo, ma infatti l'innamoramento della sinistra per questo manifesto di Ventotene è davvero strano, cioè davvero strampalato. Il manifesto di Ventotene è un manifesto che nasce dall'idea di tre azionisti, appunto Spinelli e gli altri, ma che avevano poco a che fare con la sinistra, le concezioni della sinistra. Come hai detto giustamente tu, il manifesto di Ventotene è l'idea di un'elite che, siccome ritiene che il popolo è incapace di decidere bene, allora questi illuminati decidono loro, diciamo, quali sono le caratteristiche che deve avere uno Stato, in questo caso un sovrastato, e poi invece l'eliminazione di tutte le identità proprie del popolo e della nazione, quindi un'imposizione dall'alto di una democrazia. Nel manifesto c'è scritto proprio che la democrazia è un impiccio, è qualcosa che non funziona, che non va bene, perché fa decidere a persone che non sono in grado di decidere. Quindi è tutto tranne che democratico il manifesto di Ventotene, ed è strano che un partito che si chiama Partito Democratico pensi che l'Europa sia nata da quel manifesto. Come dice giustamente Ocone, il problema è un altro fondamentale, cioè che l'Europa invece è nata dall'idea di tre cattolici, Schuman, Adenauer e De Gasperi. Erano loro i veri padri della patria europea, ma siccome la sinistra non riesce a riconoscere questo, cioè che l'Europa è nata da tre cattolici, allora cerca di sostituire a questi padri fondatori altri miti e va a scegliersi il manifesto di Ventotene, secondo me facendo un autogol clamoroso, però così fa, come si è visto dalla Schlein, che è appunto andata a Ventotene
a farsi fare la foto davanti alla tomba di Spinelli. Allora noi riprendiamo tutto questo discorso che era stato iniziato anche era stato messo, diciamo, sotto un cono di luce da Alfredo Mantovano al nostro Festival di Carle, e andiamo avanti a parlare, anche perché vediamo che diciamo così, il dibattito intorno a questo manifesto si sta un pochino accendendo, e secondo me è interessante perché non è solo una questione storica, ci dice qualcosa anche su come è concepita oggi la politica, e poi essendo appunto che ci avviamo in un anno, diciamo, verso un'elezione importante che sono le europee del 2024, ecco, è interessante capire che cos'è l'Europa e che cosa è un'Europa democratica. L'Europa di oggi va bene o un po' assomiglia a quella che era immaginata da Spinelli? Secondo me in realtà un po' ci assomiglia. Bene, allora grazie a Emanuele Boffi, vi segnalo anche Leone Grotti. La mia vita è a rischio, ma continuerò a battermi per Hong Kong. Si parla di Finn Lau, attivista che si batte appunto per la democrazia in Hong Kong. Un altro tema molto interessante affrontato da Tempi nella sua homepage. Grazie Emanuele, buona giornata e buon lavoro, Grazie buona a fine te di e settimana. buona giornata a tutti. Allora, tra poco ascolteremo anche la nuova rubrica del direttore di Italia Oggi, Pierluigi Magnaschi, Diritto e rovescio in formato audio-video. E poi la nostra conversazione con Antonio Maria Rinaldi, come tutti i giovedì, tra pochissimo. Non si capisce francamente perché Salvini abbia sollevato adesso il problema della sua alleanza con Marine Le Pen. Non lo si capisce perché, primo, le elezioni europee ci sono fra un anno, quindi c'è tutto il tempo per analizzare e prepararsi a questo evento. Secondo, perché le elezioni europee sono proporzionali e quindi ogni partito conta e si presenta per se stesso. Terzo, perché l'alleanza strombassata da Salvini con la Le Pen non fa guadagnare un voto a Salvini, ma sicuramente gliene fa perdere. Quarto, infine, le alleanze nella politica e nel Parlamento europeo si fanno ragionevolmente solo dopo le elezioni, perché solo a quel momento si sa qual è il peso dei vari gruppi e quindi le possibilità di efficacia intesa. L'unica spiegazione è che vuole rompere le scatole nel paniere della Meloni e di Tajani, ma dimentica che le sue esperienze passate a questo proposito sono state disastrose. Infatti, nelle ultime elezioni europee la Lega guadagnò un sacco di voti, tant'è che nell'Europarlamento vigente il gruppo leghista è il più numeroso fra tutti i gruppi politici. Bene, nonostante questo grande successo e nonostante che la Commissione europea abbia ben 14 vicepresidenti, alla Lega non è aspettato nemmeno uno. Quindi il futuro dovrebbe essere gestito molto meglio. Qui Parlamento. Grazie Presidente.